Hanno iniziato a picchiarsi qui fuori, uno dei due evidentemente le ha prese e per chiedere aiuto, per rifugiarsi, salvarsi in qualche modo, ha pensato bene con un calcio di sfondare la porta del condominio e ha iniziato a salire bussando a tutte le porte, chiedendo aiuto e imbrattando tutto di sangue. Il vetro del portone mostra ancora i segni di una notte di paura a Mestre, sfondato da uno dei protagonisti di una rissa brutale scoppiata in Corso del Popolo attorno alle 4:30 di mattina. Per i condomini un brusco risveglio. Si sentiva urlare per le scale questa persona che si sentiva dall'accento che era nordafricano, che diceva aiuto, aiuto, aiuto e dava calci e pugni su tutte le porte. Non è la prima volta nel nostro condominio, in realtà qui in Corso del Popolo, che qualcuno entra durante la notte ed è capitato in diverse occasioni di avere ospiti non residenti di questo tipo. La presenza degli intrusi nel condominio è durata poco. Di quegli attimi di terrore sono rimaste poi le tracce di sangue lungo le pareti, sulle porte d'ingresso degli appartamenti, assieme ad un paio di scarpe e calze misteriosamente abbandonate sulle scale. Questa zona sta diventando sempre peggio e oltretutto anche per esempio il valore delle case sta scendendo in maniera vertiginosa perché tutta la gente si sposta verso Viale Garibaldi, verso Carpenedo e qui ormai le case non valgono più niente. Ha pensato di trasferirsi. Sì, ho pensato, ma mi danno molto poco adesso di casa mia perché nel giro di 5 anni le case valgono il 40% in meno. La sera soprattutto si ritrovano persone e spesso la sera sono alterati, litigano. Mi è capitato da non molto tempo che scendendo dall'auto una persona mi si sia infilata in auto chiedendo di essere portata in stazione. Anche l'attore Carlo Dal Paus è tra i residenti che ritengono doveroso rendere di dominio pubblico ciò che accade qui la sera. Se stiamo zitti, ci puliamo le scale, cambiamo il portoncino, non succederà mai niente e quindi non si deve scappare il morto, non si deve fare per forza male qualcuno affinché si mettano in luce questi fatti.